Non ho fidato Fittato? Sto arrivando Sto arrivando Sto arrivando Non è affare Push o no? Noccato un altro L'altro che mi spara da sinistra Dalle case Spara Non posso fare niente Ti trovo andato a copertura Ti spara da qui Eh lo so Ma non riesco a capire Ah l'ho visto L'ho visto Ti ho buttato giù Non posso fare niente Deve andare dal compagno Ti rompe il killer Non so dov'è Sta correndo dal compagno Sta correndo bro Quello dalle case eh? Si Sta andando dal compagno a restare Un altro sta salendo per aiutarli Guarda la costa Guarda la parte destra Noccato Bella C'è l'altro alla tua sinistra L'altro alla tua sinistra Trovalo Qua uno è vicinissimo a me What? Morti Ce l'ho Dove sono morto io Due Vieni qua Mio amico Nig Eh sto facendo le flessioni Sto facendo i sollevamenti Aspetta Aspetta Faccio anch'io No devi poi premere S Così l'annulli Allora hai tu Portami in posti bellissimi Allora Lost Leone e sapisciamo Andiamo in pala Go Andiamo qua Verso la fine Vai giù mi raccomando La mappa è più grande Perché ci sono meno Ci sta meno zona con l'acqua Praticamente Mamma mia quanto sta laggando Per dirti Cioè Sta città sarà piccolissima Ma enorme Cosa ne penso di questa nuova mappa Boh il gioco è tutto a cazzo Con tutte ste città Regà È ancora più a cazzo di prima Con le città Cioè ci sarà gente ovunque Ho provato una volta il canne mozze Da lì ho fatto mai più Ho sparato una a 6 metri 4 colpi Karma Non muore Oddio io ho dato due colpi di pompa E mori Morto? Ok Quanto spava sta pistola? Nice Ma mi ha fatto via un colpo Sei tu? No Ah Oddio Che ansia Non si capisce un cazzo C'è un'arma? Ho un Winchester io Sotto c'è un Uzi Non si capisce un cazzo Cioè tu pensa quando si chiudono le zone in città No Non capisci un cazzo Gente ovunque Gente che comincia a scalare le pareti Fare cose E che mi Via Via Che ha sparato C'è ora trovalo Allora ora trovalo Trovalo Dai edu trovalo Oh oh Dove eravamo noi prima? Mori Ok Che è fortissimo Starman Eh? Travolta Di Sta mappa Perché non c'è l'acqua Sta mappa Bon Ah più palidea bro Mi pare strana Va bene Mi pare enorme Cioè tipo Non è Allora non è enorme Che Nell'altra ci stanno un sacco Tutta la parte perimetrale Nell'acqua Capito? Qua no Qua guarda fino a dove Oh Guarda dove ho messo il punto Apri la mappa Guarda dove ho messo il punto giallo Tu puoi andare lì eh Sulla strada dove Ah li vedo Dietro di noi Oh Winchester baby Oh Sei proprio tu John Wayne Tato Oh Oh baby Sono io John Wayne baby Ho preso in mezzo alle piante Da wallack proprio Oh baby Basta Dopo l'M16 Al mini Questa è la mia nuova main arma Ma quando l'ho preso in mezzo alle piante Oh C'è davanti C'è davanti un altro Sta attraversando la strada Sta attraversando Non ci hanno visto Non ci hanno visto Non ci hanno visto È da solo È da solo È un omino da solo È triste Andiamo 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 Sta salendo qua E dentro E aspetta Non ci sono Nice Vai Lo toco quello fuori Oh E questo Ma questo si può guidare E sghere Vai Oddio Davvero Non pensavo No vabbè Ma ci sta la bremachic Ci sta la bremachic Con scritto banana Lo vedi Lo vedi la bremachic Con scritto banana No Lo voglio Lo voglio Lo voglio Lo voglio Lo voglio Fa troppo Edu va Va pianissimo Prendi questo vai Tu dimmi che A bremachic C'hai però Voglio sapere Che cosa c'hai Se c'è Pino Silvestre Lo voglio Sempre parata No niente Siamo per fratte Rally Parigi Dakar Ragazzi Spero che la Contenders Non si giocherà Su questa mappa All'inizio Perché sennò Non ci capiremo Un cazzo Giuro Ma neanche gli altri Non pensavo No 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 Edu Non ho niente Per fightarli Giuro Maiali Dio Maiali Sì ma sta Sta macchina beve Come non si sa cosa Ma anche i Ferrari Bevono Guarda Guarda Era full benza Ma arriva qua Arriva qua No sotto Vai vai Spariamo Fuori dal cazzo Ora io lo do questo Vai all'altro Se vuoi Lo vedo Tato Sicuro Davvero WTF L'amico L'amico Ci sparano pure Da sinistra Bro What Edu Cosa ho fatto Sono in due Sono in due Qua dietro Che ci stanno mirando Al giallo Al giallo Alle rocce Oddio Fermo Edu Non push Non picchiamo più Vuoi un medikit Vuoi un medikit Una fuori safe Lo vedo Oh close Cato uno qua sotto Uno l'ho fatto C'è qualcun altro Uno l'ho caduto a destra Lo vedo Lo vedo Lo vedo questo qua vicino Ti ho dato la kill C'è un altro C'è un altro C'è un altro Vicinissimi a noi Da dietro Fuori safe Fuori safe bro Morto Mi devo curare Mi devo curare Merda Posso restarti Sì Qua sì Ho visto Che posizione di merda Forse ci conviene andare da destra Vado io Guardo io Vato Ho stoppato il first aid Sarebbe un elmet Vieni qua sotto C'è un elmet Da sto tipo Ce l'aveva no? Non lo so Qui è buono Qui siamo dentro Ti vedo dalla roccia Nord Ho portato uno Stato io Fatto Gli altri stanno di là Go Ho visto E 345 L'altro più a sinistra Uno più assist Uno più a destra Bravo L'ultima è quello lì a destra Lo vedo Bella GG Bravo Edu Bravo Edu Cozza Bravo And then the Wuuu Wuuu Yeah We Yeah We Yeah Yeah We Yeah Yeah